Indumenti di colore chiaro, idrorepellenti contro le zanzare, pantaloni lunghi sono le prime mosse per prevenire la puntura di una zecca. Della famiglia degli acari, questi esserini minuscoli praticamente invisibili stanno infestando i prati incolti e i boschi delle nostre montagne, ma sono presenti soprattutto in estate anche nei prati della pedemontana. Dal Servizio Igiene Pubblica e Sanità dell'USL 2 è partita una campagna per informare gli escursionisti su come estrarre correttamente una zecca e su quali malattie questo animale può portare. Spesso non viene riconosciuta subito l'infezione e nel 60-70% dei casi in genere dopo una puntura di zecca, se non viene rimossa in tempi precoci, quindi parliamo entro le 36 ore, se la persona è stata esposta in una zona a rischio, quindi dove sappiamo che le zecche sono infette, e se la rimozione non è avvenuta nel modo corretto, quindi ad esempio applichiamo dei prodotti sulla cute prima di rimuovere la zecca, è una cosa sbagliatissima perché la zecca rischia di vomitare, quindi di aumentare il rischio poi di infezione batterica. Così se rompiamo la zecca mentre la estraiamo, anche lì aumenta il rischio di infezione. La zecca è causa, oltre che della TBE, contro la quale esiste un vaccino, che è possibile fare presso il Servizio Igiene e Sanità Pubblica, anche della borreliosi, malattia che si cura con antibiotici ma che non è così facile da riconoscere. In genere dopo un'infezione dal batterio, quindi dalla Borrelia burgdorferi, si può manifestare. È un segnale di allerta che dobbiamo considerare, perché vuol dire che c'è un'infezione sostanzialmente in corso. Quindi questa è una di quelle lesioni che non deve essere trascurata e deve essere trattata. Il 15% delle zecche presenti in montagna è infetto. Rimuovere la zecca in modo corretto entro le 32 ore permette addirittura di evitare la profilassi. Fondamentale diventa l'autocontrollo di sé e dei propri cari, dei propri animali, dopo un'escursione. È una cosa sicuramente da fare, bisogna farsi anche aiutare perché la zecca ha delle aree anche preferenziali, no? Quindi ad esempio il cuoio capelluto, la parte posteriore delle gambe, nell'incavo, al polpaccio, e quindi controllando abbiamo la possibilità comunque di fare prevenzione.